Cronicis 1. Adam, Set, Enos, Kenan, Mahalalel, Jared, Enoch, Matusalem, Lamech, Noè, Sem, Cam e Jafet. Figli di Jafet: Gomer, Magog, Medie, Grece, Tubal, Mesec e Tiras. Figli di Gomer: Ascanaz, Rifat e Togarme. Figli di Grece: Elise, Tarsis, Chei di Cipro e Chei di Rodi. Figli di Cam: Etiopie, Egit, Put e Canaan. Figli di Etiopie: Sebe, Avile, Sapte, Raeme e Sapteche. Figli di Raeme: Sabe ed Edan. Etiopie ha avuto Nimrod, che è stato il primo grande sulla terra. Egitto ha avuto i Ludim, i Anamit, i Leabit, i Naftukit, i Patrosit, i Caflukit e i Caftorit, che di loro a saltare in furia i Filisteos. Canaan ha avuto Sidon, il suo primo figlio, Chet, il Gebuseo, l'Amoreo, il Gergeseo, l'Eveo, l'Archit, il Sinit, l'Arvadit, il Semarit e l'Amatit. Figli di Selam: Elam, Assur, Arpaxad, Lud e Aram. Figli di Aram: Uz, Cul, Geter e Mesec. Arpaxad ha avuto Selac. Selac ha avuto Eber. Eber ha avuto due figli. Un aveva nome Peleg, perché sotto di lui è stata spartita la terra, e suo frate aveva nome Joktan. Joktan ha avuto Almodat, Salef, Azarmavet, Jerach, Adoram, Uzal, Ticle, Ebal, Abimael, Sabe, Ofir, Avile e Jobab. Ducheschi erano figli di Joktan. Sem, Arpaxad, Selac, Eber, Peleg, Reu, Serug, Nacor, Terach, Abram, Benastai, Abraham. Figli di Abram: Isaac e Ismael. Ve la loro discendenza. Il primo figlio di Ismael era Nebaiot. Altri 6 figli: Kedar, Atbel, Mipsam, Misme, Dume, Masse, Cadat, Teme, Jetur, Nafis e Ketme, che erano i discendenti di Ismael. Figli di Cheture, concubine di Abram: Ie e genera Dimran, Joksan, Medan, Madian, Isbac e Suac. Figli di Joksan: Sabe ed Edan. Figli di Madian: Efe, Efer, Enoch, Adibe e Eldee. Duchiuchesc erano i discendenti di Cheture. Abram ha avuto Isaac. Figli di Isaac: Esau e Israel. Figli di Esau: Elifat, Reuel, Jeus, Jalam e Core. Figli di Elifat: Teman, Omar, Zefi, Gatam, Kenat, Timne e Amalek. Figli di Reuel: Nacat, Zerach, Samne e Mize. Figli di Seir: Lotan, Sobal, Zibeon, Ane, Dison, Eser e Disan. Figli di Lotan: Cori e Omam. Sur di Lotan: Timne. Figli di Sobal: Alvan, Manacat, Ebal, Sefi e Onam. Figli di Zibeon: Aie e Ane. Figli di Ane: Dison. Figli di Dison: Camran, Esban, Itran e Cheran. Figli di Eser: Bilan, Zavan, Jacan e figli di Dison, Uz e Aran.
Vei re scaregnarin te tiere di Edom, prinché i figli di Israele avessin un re. Bele, figli di Beor, la sua città aveva nome di Nabe. Muart Bele, al diventare re in pen di lui Iobab, figlio di Zerac di Botre. Muart Iobab, al diventare re in pen di lui Cusam, de tiere dai Temaniz. Muart Cusam, al diventare re in pen di lui Adad, figlio di Bedad, calpestà i Madianiz le campagne di Moab. La sua città aveva nome Avit. Muart Adad, al diventare re in pen di lui Samle di Masreche. Muart Samle, al diventare re in pen di lui Saul di Recobot, sul Flum. Muart Saul, al diventare re in pen di lui Baal Canan, figlio di Acbor. Muart Baal Canan, al diventare re in pen di lui Adad. La sua città aveva nome Pai. La sua femmine aveva nome Mechetabel, figlia di Matred, figlia di Mezzab. Muart Adad, a Edom e Amvud sorestans, il sorestant di Timne, il sorestant di Alve, il sorestant di Jetet, il sorestant di Olibamè, il sorestant di Ele, il sorestant di Pinon, il sorestant di Kenat, il sorestant di Teman, il sorestant di Mibzar, il sorestant di Magdiel, il sorestant di Iram, che scaglierin il sorestant di Edom.